Grazie a tutti! In realtà non sarebbe più una prima valida, in realtà è già la c***a E' lì lo sbattimento sarà quello, perché deve suonare marcia da Dio Allora Vi facciamo vedere... Fit? Fit? Feat? Come la Seat? Gang? Ok grande Feat, massimo pericolo Tutto grosso, tutto il maiuscolo massimo pericolo Chiaramente Ti metto in cuore finale, ciao Fumo l'erba per l'ansia ma c'ho l'ansia per l'erba Se lo soffra tutto passa ma l'attesa è una m***a Tu non sai quello che facciamo Ma che uso il mondo da solo? Aspetta aspetta, questo qua ha aperto di microfono quello che sembra il c***o, ok? Ha per me Storzare Voglio trovare una vita del Chef Abbiamo spaccato l'amplificatore di Radio RAM, ci sei o no? Mi lavo un pochettino più basso Tipo che andrei a pisciare sulla tomba di chi mi ha messo al mondo e dare fuoco a tutto il cimitero Mi sono fatto due anni, tu mi sei fatto due grammi, questa merda la prendo sul serio Il numero del gigione fratello Kruger Quando stai qua fuori mi... no perché fra io tipo quando io ti ho conosciuto il secondo dopo che si sono nati ho detto per me lui è Gigi Kruger Non so perché fra mi è proprio venuto Gigi Kruger A me se tu mi dici due me ne bevo due, se mi dici prendo tre casse me ne bevo tre casse Io quella prima non c'ho quant'altro Oh ne rifacciamo un'altra così che siete fermi con la Dotto Guardate tutti i cagani Non è mea quanto pare Ho fatto un cazzo di fare gli incassi Si matriola Zero catch, solo catch Sì Tutto provabile Sì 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 La prima è l'ultima volta che sono venuto qua, ero appena uscito, sono venuto a sentire Marra, Achille, Laura ancora a sfera in basso del Rocco Fai culla le guardie Quindi essere qua sopra un'emozione La prossima viene Marra a sentirmi Ancora sono scoppata ragazza per terra, mi stasera scoppata senza più di te in Siena Più cacciare! Più cacciare! Poi cacciare! Poi cacciare! Quindici persone al massimo Il mondo più difficile Zero catch, solo catch Voglio fare la spesa da Gucci Mica fare la spesa coi punti E' la tipo più figa di tutti La può perdere la sigla di Buffy Grazie raga! Faita! Sian Voglio fare una vita in primero E' la riscaldatura Fai una parola brutta raga, fanno un cazzo di casino nel massimo pericolo